One, Strasik, 1-14-79, 1-14-79, Caps, 1-19-82, 1-19-82, Drag, 1-25-59, 1-25-59, Weinberg, 1-29-70, 1-29-70. Alla partenza per la prima serie, First It, Lane 1, Corsia 1, Anas Zul Amiralsidi, Malaysia, Lane 2, Corsia 2, Misha Palazzo, Raridantes Verona, Lane 3, Corsia 3, Aymeric Parmentier, Belgium, Belgio, Lane 4, Corsia 4, Mark Ivers, Netherlands, Paesi Bassi, Lane 5, Corsia 5, Keiki Nakaima, Japan, Giappone, Lane 6, Corsia 6, Jin, Ping, Ting, Malaysia, Malaysia, Lane 7, Zadrian, Chan, Si, Wang, Malaysia, Malaysia, Lane 8, Corsia 8, Mohd, Hadim, Iqbal, Abdullah, Malaysia, Malaysia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 1-0-3-1-3-Saito. 1-0-6-3-8. 1-0-6-3-8. Lignos.